un po' di risco oh si sta in piedi sulla sabbia si sta in piedi sulla sabbia il sole c'è tornata a spettacolo bravo si sta in piedi si sta in piedi si sta in piedi ce la potremmo fare si sta in piedi si sta in piedi Grazie. Quarte. Tu sei, tu sei, tu sei, tu sei. E' acceso. C'è sicuro, non possiamo. E' sicuro, non possiamo.